No perché vuole che puoi servare i bambini Che ragazzi i bambini, cosa servono i bambini? Ma per me abbiamo bambini, te l'hai visto il bambini? Si, e allora è un testempo, è stato grande molto più Proprio per niente, una di noi, una di noi Ma che animali? Ok, servono Sarà cresciuta col gobo di un altro tempo, mi capirai No, io però, allora vi racconto cosa mio papà mi diceva da piccolo Il posto della ninna nanna mi diceva Zecche rosse cominciano a cadere Sono arrivate le camicie nere Sono arrivate con stranghe e manganelli Per vindicare la morte dei vostri fratelli Contro il sistema la due di tutti Sbaglia, voglia chi mora e chi mora in battaglia Questa è la storia del piccolo fascista che ammazza Quindi te sei andata avanti a poesia e ritornata Esattamente, questo io non vorremmo capire Commencak Mesmozzare la mente Sbagliare la mente Abinżare la mente ion